Luca Frigo, AFIPL. Ma emerge che non c'è molta, non si sa molto cosa significa lavoro 4.0. Sentiamo spesso parlare di industria 4.0, ma noi abbiamo voluto un po' discostarci da questo termine e quindi abbiamo preferito parlare di lavoro 4.0. In questo convegno quindi è emerso come questo fenomeno possa portare molti rischi ma anche molte opportunità. Ecco, crediamo che bisogna puntare molto sul fattore umano, quindi mettere la persona al centro e soprattutto le sue competenze. Solo andando a valorizzare e a guardare le competenze possiamo quindi realizzare anche un buon lavoro 4.0.